io mi cucirò neri calzoni del velluto della mia voce e una gialla blusa di tre tese di tramonto per il nerschi del mondo per le sue strisce levigate andrò girellando col passo di don giovanni e di bell'imbusto gridi pure la terra rammollita nella quiete tu vieni a violentare le verdi primavere sfiderò il sole con un sogghigno arrogante sul liscio asfalto mi piace brassicar le parole sarà forse perchè il cielo è azzurro e la terra mia amante in questa nettezza festiva che io vi dono dei versi allegri come ninnoli aguzzi e necessari come stuzziccadenti donne chiamate la mia carne e tu ragazza che mi guardi come un fratello coprite me poeta di sorrisi li cucirò come fiori sulla mia blusa di bell'imbusto grazie a tutti